Di Bella Ma, complimenti rosa, l'avete già visto nell'anteprima. Gigi e Andrea sono gli ospiti di puntata di questo poveriggio. Eccoli qui, un graditissimo ritorno in televisione. Ma dopo tanti anni faranno una cosa bellissima, perché entrambi cantano... No, cantano. Abbiamo voluto però unire il boomer alla generazione Z. E insieme a Insieri, un midley di grandi successi. E cantano, a grande richiesta del pubblico di lei due, Gigi e Andrea. Non sarà un'avventura, non può essere soltanto la primavera. Questo amore non è una stella, che al mattino se ne va. Oh no, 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 no. I got a feeling 10 ragazze per me Posso passare 10 ragazze per me Voglio dimenticare I capelli bianco E da belli bianco E labbra rocca sulle quali morire E... 10 ragazze per me Solo per me Una la voglio perché sapere ballare Una la voglio perché non conosciogliora vuol dire l'amore Una soltanto perché ha conosciuto tutti tranne me E dieci ragazze così che dicono solo di sì Che dico solo di sì Gigi e Andrea, un bello ma, sedetemi ragazzi, ma che bravi, mamma mia Volete il vizio? Sì!